No, uno, uno gli è fuori da lui Bravo, dentro o fuori? No, bravo Bravo! Fammi quella donna, un zanato, le fiola, gli dà la fiducia Ancora la vi ha ritoccava ragazzi C'è da di nulla Bravo, visce! Bravo! Non si è vinto nulla ragazzi Non stavo bravo Bravissimo, dopo si bascia Era troppo sicuro Troppo forte Amore mio Bravo! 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 Bravo, bravo! Rosa Grazie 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 Grazie.